RTC Targato Napoli e registriamo gli spot per la nostra nuovissima applicazione RTC Targato Napoli Jukebox. Avevo bisogno di un po' di giacche e di questo devo ringraziare Ginseria, che si trova a Qualiano in piazza Kennedy numero 2. È un negozio trendy che veste tutti gli uomini e soprattutto ha una particolarità: ci sono le promozioni tutto l'anno. Questo vuol dire che trovate una serie di capi belli a prezzi assolutamente accessibili. Ginseria, piazza Kennedy 2 a Qualiano. Ma adesso arriviamo alla nostra applicazione RTC Targato Napoli Jukebox. La prima cosa che vi devo dire è una cosa importante, che siamo i primi in Italia, perché attraverso questa applicazione voi avete la possibilità di richiedere le vostre canzoni preferite e noi dopo pochissimo ve le suoniamo in onda, quindi le potete dedicare, ve le potete autodedicare. L'unica cosa importantissima è che dovete essere Android. Se siete Android, qualunque sia la marca, la casa madre del vostro smartphone, potete scaricare la nostra applicazione RTC Targato Napoli Jukebox. Adesso vi guido passo passo su come fare per scaricare l'applicazione. La prima cosa che dovete fare è entrare nel vostro Play Store di riferimento. Cercate RTC Targato Napoli Jukebox e vi ritrovate davanti ad una schermata come questa. È una cosa che conoscete già e che fate abitualmente, forse 150 volte al giorno. Scaricare la nostra applicazione non vi richiede neanche 50 centesimi, è assolutamente gratuito, quindi l'applicazione RTC Targato Napoli Jukebox è gratuita. Quando l'avete scaricata ve la ritrovate sul vostro smartphone. Aprite l'applicazione e avete la possibilità di ascoltare la nostra musica fatta a Napoli sempre. Vi portate tutta la musica fatta a Napoli in ogni parte, ovunque voi siate, ma soprattutto avete la possibilità di richiedere le vostre canzoni preferite e lo ripeto, questa è la prima volta che succede, siamo i primi e di questo siamo contentissimi e fierissimi. Che cosa succede? Entrate nella sezione che vi permette di prenotare le vostre canzoni preferite. Troverete una lista lunghissima di cantanti e di canzoni. Per esempio Alessio, Andrea Sannino, Clementino, Colombo, Edoardo Bennato, Edoardo De Crescenzo, Antonio Andiamo Avanti, Ciro Rigione e poi una lista lunghissima di canzoni. Chiaramente, Ivan Granatino a Vogliono Rocor, Stefania Lai a Modo Mio, Ciro Rigione a Prima Vota, Anthony Dui Frat, Nino D'Angelo e Canzone d'amore, Marco Calone e Compagna. Insomma, le canzoni sono veramente tantissime e gli artisti sono veramente tantissimi. Che cosa fate? Voi scegliete la canzone che volete ascoltare e cliccate accanto su Prenota. Nel momento in cui l'avrete prenotata, sul vostro smartphone vedrete un messaggio del genere. Antonio, ce l'hai il messaggio? Ecco qui. Prenotazione, canzone, la tua prenotazione è stata accettata, basta cliccare su OK, da questo momento in poi, dopo pochissimi minuti, in moltissime fasce orarie, voi ascolterete la vostra canzone preferita. In questo caso, non so chi l'abbia scelta, ma è apparso Gigi D'Alessio. Allora, ripeto delle cose fondamentali, l'applicazione si chiama RTC Targato Napoli Jukebox. Per scaricarla, questa nuova versione, dovete essere Android, qualunque sia il vostro smartphone. Per richiedere le canzoni non si paga neanche 50 centesimi. Stessa cosa per scaricare l'applicazione. L'applicazione è assolutamente gratuita. Abbiamo pensato di realizzare questi spot in televisione e io da solo non bastavo. Ci volevano i testimonial. E visto che parliamo di musica napoletana e noi che canzoni napolitane ci facciamo amore e facciamo l'amore anche con gli artisti che ce le cantano, allora abbiamo pensato ad una cosa, pensando all'applicazione e pensando allo smartphone, in realtà avere la possibilità di richiedere una canzone attraverso un'applicazione vuol dire avere un artista sempre a mano e in questo caso il primo testimonial noi tutto quanto insieme teniamo a Marco Ponti. Eccolo Buonasera. qua. Oh, pensa Buonasera. che bella, Posso ciao caro. No, io sto aspettando. Pensa che bella soddisfazione, in questo momento sei nelle mani di centinaia e centinaia e centinaia di persone che scaricheranno per l'appunto la nostra applicazione. Come stai? Bene, tu come stai? Tutto a posto, tutto a posto. Sono felicissimo di questa iniziativa perché a parte che devo dire una cosa, tutto quello che ti riguarda sì.
e riguarda i fratelli Marigliano, questa fantastica emittente, è sempre un passo avanti. Grazie. Perché, ecco, noi abbiamo tante capacità a Napoli, il problema è l'organizzazione. In questo caso, abbinato alla grande capacità proprio di intuizione, ci sta anche l'organizzazione, quindi ci siamo messi di pari livello alle multinazionali. Ma sei fantastico, questo è già da utilizzare come spot, Quindi... è già da utilizzare come spot. Senti, noi ci siamo visti l'ultima volta, tra l'altro abbiamo fatto un ciclo di trasmissioni insieme per presentare un tuo disco dove dentro c'era un pezzo molto forte dal titolo Malamore. Sì. E com'è andata poi? È andata bene, però io come ti dissi già all'epoca, è andata meglio all'estero che a Napoli. Lo so. No, ho letto diversi post e hai suonato e cantato spesso. Sì, il concerto in Grecia, una discoteca fantastica della Grecia, 4.500 persone. Concerto a Norimberga, un'altra città della Germania, Napoli poca roba. Ma tu ti sei messo il cuore in pace, cioè nel senso... No, ma io non... Allora, tu sai benissimo che questo lavoro lo devi fare con amore e con passione. Io faccio anche un'altra attività per permettermi il lusso di non dannarmi per questo. Quindi vivo la musica con tutta nella sua bellezza, perché non devo mangiarci. E quindi faccio quello che mi piace, quando lo voglio fare, se non lo voglio fare. Sii fortunato. Senti, dimmi una cosa, fai pure tu Amore che canzone napolitana? Certo. Ecco, sei pure tu tanto social? Sì, perché lo so. Sì. Quante canzoni alla settimana posti sulle tue pagine? Un numero, dammi un numero indicativo di canzoni, non tue, anche delle canzoni che ti piacciono. Un centinaio. Ecco, un centinaio. Adesso devi scaricare l'applicazione, la nostra. Tu sei Android? No, sono iPhone, però... E non si può fare, fai una cosa. Però mi compro un Android. Devo far dire, non mi far dire parolacce in onda, però, anzi, però mi dai l'occasione di dire una cosa, che se avete un iPhone, tranquilli, voi scaricate l'applicazione classica RTC Targato Napoli che vi permette di ascoltare la radio sempre. Se invece avete uno smartphone e siete Android, scaricate questa nuova che si chiama RTC Targato Napoli Jukebox. Senti, il bello di questa storia di richiedere le canzoni attraverso un'applicazione è anche quello di poter dedicare la canzone, per esempio, no? Come si faceva un tempo... Cosa che manca adesso nelle radio. Sì, oppure devi pagare. Esatto, manca proprio il contatto pronto, capito? Sì, però in questo caso si può essere 2 volte social, perché tu per esempio attraverso Facebook mandi un messaggio in posta privata ad Annalisa, ok? Perché si innamorate di Annalisa e dici ad Annalisa: guarda Annalisa, se tu scarichi l'applicazione di RTC Targato Napoli, tra pochissimo mettono in onda una canzone che io ho richiesto per te. Bellissimo. Annalisa si è scaricato l'applicazione sullo smartphone, avrà l'applicazione e dopo pochi minuti... Quindi avete risolto pure un altro problema, cioè? Che oggi non si parla più. Quindi non si dedicano più, sai, prima facevi le letterine, poi invece il rapporto umano ritorna con la dedica d'amore proprio... Guarda, tu nel messaggio privato ci scrivi una bella dedica d'amore e dopo qualche minuto ci fai sentire. Quindi sei un social romantico. Ecco, ma tu sei romantico? Sì, appunto è giusto. Tu se dovessi dedicare una canzone, non tua, se dovessi dedicare una canzone d'amore napoletana chiaramente, perché noi che canzone napolitani ci facciamo amore, dicevo, se dovessi dedicare una canzone non tua, che canzone sceglieresti? In questo periodo mi piace molto un brano di Ragnarello che si chiama Pasamo. Beh, che meraviglia. Hai sentito la versione di Arisa? Bellissimo. Devo dirti una cosa, questo, cioè lui è un grande, sai perché? Perché non mi capita niente a Napoli, nel senso, mi spiego meglio. In America fanno... Sì, guarda l'app di più così. Anche te, perché quando non lo so, però tu se guardi la TV... Allora, in America quando fanno i ritornelli, fanno 3 frasi e ripetono sempre le stesse. Lui ha usato questa tecnica col napoletano, ma ti buca in corpo. È un pezzo meraviglioso. Tra l'altro si può richiedere si può richiedere sull'applicazione senza problemi, senza pagare neanche 50 centesimi. Senti, adesso arriva un momento veramente social, perché poi di tutta questa cosa che stiamo registrando noi taglieremo questo momento in particolare. Mi fate un grandissimo primo piano di Marco Ponti. Devi invitare tutti i cittadini del mondo a scaricare la nostra applicazione. Più o meno ti ricordi, voi che ti ripeti delle cose, bisogna essere Android, RTC Targato Napoli Jukebox, va trovata in goppo telefonina, la Tarapì, potete richiedere le vostre canzoni preferite e tutto resta presso. Facciamo un grande primo piano di Marco Ponti, Chuck si gira.
Allora, RTC Targato Napoli è andato oltre, ha creato un'applicazione per tutti gli smartphone Android, è importante che sia un Android, si chiama RTC Targato Napoli Jukebox, dove puoi ascoltare la radio, interagire direttamente proprio con la radio richiedendo il tuo brano e dedicarlo, e poi puoi anche socializzare con la persona a cui stai dedicando il brano per stimolarla a scaricare l'applicazione e quindi a sentire questa dedica in diretta direttamente, all'istante. Quindi invito tutti quanti voi, per avere un contatto diretto con tutti gli artisti partenopei, proprio veramente nelle vostre mani siamo, tutti quanti, scaricatevela. Sì, fantastica. Soltanto una cosa prima di salutarci, che noi alla fine di ogni settimana, chiaramente tutto viene memorizzato, sì, per cui tutte le canzoni che i nostri radioascoltatori, i nostri cittadini del mondo scelgono, finiscono in una classifica, sì, ok? E quindi ogni settimana noi stiliamo una classifica delle prime 10 canzoni che i nostri ascoltatori ci hanno richiesto. Infatti, Antonio, se la metti, ecco qua, questa è una classica classifica, la vedete in televisione, insomma, in primo piano. È una classica classifica di questi giorni, perché poi chiaramente la classifica si aggiorna di minuto in minuto. Per esempio in questo caso al secondo posto Nata parte Medi Anthony, al terzo Alessio come Bella Tavaré, al quarto posto Abbracciami di Andrea Sannino, al quinto Amore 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 di Tony Colombo, al sesto Mi chiamo Nancy di Nunziatina e al settimo Emiliana Cantone, È una maledizione. Ma la classifica si aggiorna di continuo. Quindi anche un termometro? Assolutamente sì. E poi tra le altre cose, la cosa importante, un termometro lontano da tutte le strategie di promozione. Sì, perché siete voi a cliccare. E perché la gente è a decidere, certo. E noi, insomma, promozione o non promozione, mettiamo in onda assolutamente di tutto e di più. Ricordate, RTC Targato Napoli, Jukebox, scaricatela se siete Android. Io vi ringrazio moltissimo, voglio molto bene a Marco Ponti, adesso guardiamo anche il videoclip di Malamore e ti auguro tutti i paesi del mondo, tutti i concerti in tutti i paesi del mondo. Grazie. State buone. Ciao. Ciao.